A distanza di alcuni giorni dall'esplosione avvenuta qui alla 3V Sigma di Marghera, questa mattina i lavoratori hanno organizzato un presidio per chiedere maggiore sicurezza. Questa è la parola d'ordine da cui l'azienda, secondo i lavoratori, dovrebbe partire dopo l'incendio scoppiato la scorsa settimana con i 2 operai ancora ricoverati in gravi condizioni. Le nostre proposte sta in base anche che cosa l'azienda vuole investire e come vuole ripartire. Se vuole ripartire come prima, noi siamo disposti a collaborare, perché noi alla fine siamo gente che collabora, non siamo una zavorra tra virgolette per l'azienda, perché noi siamo in primis quando vediamo qualcosa e cerchiamo di concertarla. La ripartenza, se la facciamo assieme con un unico obiettivo. Lavoro, e qui a Porto Marghera sappiamo benissimo che abbiamo tutte le telecamere di tutta l'Europa puntate con Venezia vicino. Però noi siamo forti e ci rialzeremo assieme, ripeto, seduti a un tavolo con l'azienda. Questo è l'obiettivo dei 47 lavoratori che nelle prossime ore sperano di ottenere delle risposte. Adesso noi dovremo discutere sì del passato, ma di un presente che è quello della gestione degli ammortizzatori sociali e di un futuro soprattutto che sarà quello di riaprire un dialogo, di creare un tavolo permanente con l'azienda, riaprire un dialogo che ci permetta comunque di gestire un futuro di ripartenza, di ricostruzione, di riavvio, soprattutto sul lato occupazionale, ma che comunque il passato ci insegna che sulla sicurezza non andremo più a trattare. La sicurezza comunque è stato argomento non ascoltato da parte dell'azienda che noi vogliamo assolutamente mettere in primo piano, riaprendo appunto i tavoli di trattativa.